Sia lodato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen Sia lodato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen Sia lodato e ringraziato ogni momento il Santissimo e Divinissimo Sacramento Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen Buona domenica sera a tutti, fratelli e sorelle carissime Eccoci qui alla presenza di Gesù e Eucaristia Lo vogliamo invocare, pregare, benedire al termine di questo giorno Lui che ci ama e ci invita sempre alla conversione del cuore Ci invita ad essere luce, grazia, sale, bontà, amore E allora adesso tutti insieme Sostiamo qualche istante nel silenzio Lo ringraziamo, lo preghiamo E poi gli domandiamo la Santa Benedizione E poi gli domandiamo la Santa Benedizione Signore, per tutto ciò che di bello Tu mi hai dato in questo giorno Ti dico grazie Per il dono della vita Ti dico grazie Per il dono dei fratelli Ti dico grazie Per il pane quotidiano Ti dico grazie Per tutti i tuoi benefici Per tutte le tue benedizioni Ti dico grazie E se in qualcosa ho mancato Ti chiedo scusa Ti chiedo perdono Ti chiedo pietà Ti chiedo misericordia Ti prego per tutti coloro che si affidano alle mie preghiere Ti prego per tutti coloro che attendono una grazia Ti prego per tutti coloro che hanno bisogno Del tuo aiuto Ti prego per tutti coloro che bussano al tuo cuore Signore pietà Signore pietà Cristo pietà Signore pietà Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberaci dal male Amén Chinate il capo per ricevere la benedizione E ora fratelli e sorelle E accompagniamo il santissimo sacramento nel tabernacolo Invocando l'aiuto della mamma celeste Salve Regina Madre di misericordia Vita, dolcezza, speranza nostra salve A te ricorriamo noi esuri figli di Eva A te sospiriamo gementi e piangenti in questa valle di lacrime Orsù dunque, avvocata nostra Rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi E mostraci dopo questo esilio, Gesù Il frutto benedetto del seno tuo O clemente, o pia O dolce vergine, Maria Buonanotte a tutti E se Dio vuole ci vediamo domani E se Dio vuole ci vediamo domani